la vita a volte è ingiusta non è vero guarda me sì io non diventerò mai re e tu domani amico mio non vedrai sorgere il sole adio tua madre non ti ha mai detto che non si gioca con il cibo che cosa vuoi sono qui per annunciare l'imminente arrivo di re mufasa perciò è meglio che trovi una buona scusa per la tua assenza alla cerimonia di questa mattina con le tue chiacchiere zasu mi hai fatto perdere il pranzo perderai molto di più quando il re farà i conti con te hai infuriato come un ippopotamo con l'ernia oh sto tremando di paura avanti scar non guardarmi in quel modo aiuta mollalo un tempismo impeccabile vostra maestà ma guarda è proprio il mio fratellone disceso dall'olimpo per mescolarsi coi comuni mortali sarabi e io non ti abbiamo visto la presentazione di simba la cerimonia era oggi oh quanto sono mortificato deve essermi sfuggito di mente sì beh per quanto la tua mente possa essere sfuggevole come fratello del re avresti dovuto essere in prima fila beh ero io il primo della fila finché non è nato quel micio spelacchiato quel micio spelacchiato è mio figlio ed il tuo futuro re oh dovrò perfezionare la riverenza non voltarmi le spalle scar oh no mufasa forse sei tu che non dovresti voltarmi le spalle mi stai sfidando stai calmo stai calmo non mi sognerei mai di sfidarti no peccato perché no per quanto riguarda la materia grigia ne ho a sufficienza ma se parliamo di forza brutta lo sai temo che l'impronta genetica sia piuttosto carente ce n'è uno in ogni famiglia sire in realtà nella mia due riescono sempre a rovinare le occasioni speciali che cosa devo fare con lui sarebbe un magnifico scendiletto jazzo e pensi sire ogni volta che si sporca potrebbe portarlo fuori e sbatterlo oh время uccėè sa su sm spat